Presa le mani, stanno presa le mani, vai! Presa la testa Ok, fai vedere, con un dito buttare giù l'avversario, con un mignolo Ok, stessa terra Ok Stessa terra di lato Ok, bene Ci siamo E in piedi Una spinta forte, vai Ok, come on Ok, c'è il connello Avanti C'è il connello Qui c'è il connello